Pre-Memoria di Nikolai Gumilev 1917 In questo consiste tutta la vita, affaccendarsi, canto, mari, deserti, città, una riflessione momentanea di ciò che si è perso per sempre. Tremola la fiamma, le trombe suonano e i cavalli fulvi galoppano, poi labbra appassionate, la felicità sembra ripetersi. Ed ecco di nuovo rapimento e pena, di nuovo come in altre volte, come sempre, il mare agita le sue creste grigie, sorgono deserti, città. Ma quando finalmente il risveglio dal sonno, ed io sarò di nuovo me stesso, un semplice indiano che si è appisolato vicino a un ruscello in una sera sacra. Grazie.